إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Carissimi fratelli, innanzitutto è un piacere vedere un incontro, una riunione di giovani nelle case di Allah Tabaraka wa Ta'ala. E se le case di Allah Azza wa Jal si illuminano con le presenze dei musallini, di coloro che pregano, di coloro che si prosternano, di coloro che recitano il Quran, di coloro che adorano Allah Azza wa Jal in generale, allora queste moschee si illuminano ancora di più e diffondono ancora di più la loro luce quando coloro che popolano le moschee e le riempiono sono i giovani. Una visualizzazione, un paesaggio, un mandar bellissimo da vedere, i giovani che riempiono la moschea, la casa di Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ed è l'argomento di oggi, i giovani e il loro rapporto con le moschee. Io ho preso per primo la parola perché prenderò solo qualche minuto e il resto della lezione sarà per l'ospite d'onore, il fratello Yunus, e che abbiamo Allah Azza wa Jalla di ricompensarlo per i suoi passi, i fratelli con lui, per il loro viaggio fino a qui. Che Allah subhanahu wa ta'ala ci doni e doni a loro l'ikhlas o il qabul, la sincerità, che Allah Azza wa Jalla accetti le opere. Oggi si parla di i giovani e la casa di Dio, i giovani e le moschee. E gli argomenti che si intrecciano sono due: i giovani e la moschea. Quindi voglio fare una piccola parola sui giovani e una piccola parola sulle moschee in modo generale, e poi riprenderete tutto inshallah in dettaglio con il fratello Yunus bi'idhnillahi azza wa jalla. Prima cosa, i giovani, ne abbiamo già parlato anche nelle lezioni passate. Allah subhanahu wa ta'ala ha dato un grande valore alla giovinezza e all'età in cui il giovane è nelle piene forze per adorare Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Azza wa Jalla ha chiamato la gioventù quwwa, forza. Dice Allah Azza wa Jalla: Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah che vi ha creato da una debolezza, debole. Il bambino nasce debole, che hai paura a tenerlo in mano, e poi man mano si rinforza finché raggiunge l'apice della sua forza fisica nella giovinezza. Dice Allah vi ha creato da una debolezza, e poi ha reso dopo la debolezza una forza, che è il periodo della giovinezza. E dopo, dice Allah Azza wa Jalla, poi ha reso dopo la forza dha'fan wa shayba, debolezza e capelli bianchi, vecchiaia. Quindi questo momento Allah Azza wa Jalla sopra i sette cieli l'ha chiamato forza. Per questo motivo Allah Azza wa Jalla nel giorno del giudizio ci chiederà in particolare di questo periodo della nostra vita. La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an arba'a. Nessuno di noi farà un passo nel giorno del giudizio finché gli verrà chiesto di quattro cose. Allah Azza wa Jalla, qua tramite le parole del profeta sallallahu alaihi wasallam, vuole farci arrivare un messaggio particolare. Dice: an umrihi fima afnah. La sua vita dove l'ha spesa, dove l'hai finita, dove l'hai consumata. E la tua vita comprende l'infanzia, la giovinezza, la vecchiaia, tutta la vita. Eppure dopo dice: wa an shababihi fima ablah. E la tua giovinezza dove l'hai consumata? Ma se Allah Azza wa Jalla ha già citato la vita, che rinchiude anche la giovinezza,
Perché ripetere la giovinezza in particolare? وهذا من ذكر الخاص بعد العام. Allah Azza wa Jalla, dopo aver citato la generalità, specifica. Il fatto che Allah specifica indica l'importanza di questo periodo della vita, che è la giovinezza. I giovani, Allah subhanahu wa ta'ala ha dato loro una forza particolare. E non vogliamo ripetere tutta la teoria sui giovani che abbiamo trattato con i fratelli qui in diversi incontri passati. I giovani sono coloro che sostengono la verità e diffondono i pensieri, i principi, e supportano la crescita della Ummah. Hanno la forza fisica, la forza psicologica, hanno l'animo, hanno la voglia e il desiderio di mandare avanti e far crescere questa Ummah. Rifiutano il male, rifiutano l'oppressione. Allah subhanahu wa ta'ala ha dato loro una forza particolare che normalmente non trovi in una persona anziana. Per questo motivo Allah subhanahu wa ta'ala, quando ha citato la storia di Ashab al-Kahf, quelle persone che si sono ritirate dal loro popolo perché adoravano altre divinità, adoravano altri al di fuori di Allah, si sono ritirati nella grotta e si sono isolati dal loro popolo e da ciò che adoravano. Allah Azza wa Jalla, quando narra la loro storia, dice: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. إنهم فتية, sono giovani, ragazzi, آمنوا بربهم, hanno creduto nel loro Signore e abbiamo aumentato la loro huda, la loro guida. Ibn Kathir, rahimahullah, commentando questa ayah, dice: questo per il fatto che i giovani sono più propensi ad accettare la verità e più propensi a seguire la strada della giustizia, della giusta guida, la retta via, a differenza di chi è anziano che ormai si è inoltrato nella cattiva strada. È difficile che torni indietro. Poi dice: ed è per questo motivo che la maggior parte di coloro che hanno seguito il profeta sallallahu alaihi wasallam del suo popolo, della tribù di Quraysh e degli arabi, la maggior parte di loro erano giovani, mentre i vecchi, gli anziani, pochi di loro hanno lasciato il loro shirk e hanno abbracciato l'Islam. La gioventù, cari fratelli, è qualcosa di prezioso. E wallahi, se tu perdi la tua gioventù in qualcosa che non è l'obbedienza di Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi è una grande perdita di cui ti pentirai. اثنان لو بكت الدماء عليهما عيناك حتى يؤذن بذهاب لم يبلغ المعشار من حقيهما فقد الشباب وفرقة الأحباب. Abu al-Atahiya, il suo famoso poesia, strofa: فيا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Magari che la giovinezza torni un giorno, così vi racconto cosa mi ha fatto l'anzianità, cosa mi hanno fatto i peli bianchi. Ma la gioventù non torna, non lo recuperi più. I giovani, il momento che si intreccia nella giornata di oggi è le moschee. Perché c'è un grande rapporto tra i giovani e le moschee. Dove sono cresciuti i giovani al tempo del profeta sallallahu alaihi wasallam? Dove il profeta sallallahu alaihi wasallam ha educato i giovani? Dove ha insegnato loro l'Islam? Dove Allah subhanahu wa ta'ala ha cambiato i loro cuori? Nella casa di Allah tabaraka wa ta'ala. Quando il profeta sallallahu alaihi wasallam ha fatto l'hijra da Mecca e Medina, la prima cosa che ha fatto, ha costruito la moschea. Perché? Perché il profeta sallallahu alaihi wasallam ci ha insegnato che le moschee sono fabbriche di uomini. Le moschee fabbricano gli uomini. E qualsiasi moschea che non fabbrica uomini non sta facendo quello che deve fare per la sua comunità. Ripeto, una moschea che non fabbrica uomini non sta facendo il suo dovere nei confronti della Ummah, della sua comunità. Uomini. Allah Azza wa Jalla disse: "Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu." In case che Allah ha permesso che vengano elevate e che venga ricordato in esse il suo nome. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Lo glorificano in esse, in queste case, all'inizio della giornata e alla fine della giornata, rijal, uomini. Così li ha chiamati Allah Azza wa Jalla. Rijal,
لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Non li distrae né commercio né compravendita dal ricordo di Allah e dall'assolvere la preghiera e dall'elargire la carità. E temono un giorno in cui torneranno ad Allah Azza wa Jalla. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Temono il giorno in cui si rigireranno i cuori, gli sguardi, gli occhi. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا. Affinché Allah Azza wa Jalla li ricompensi con il meglio di ciò che hanno compiuto. ويزيدهم من فضله. E aumenti loro il suo favore. والله يرزق من يشاء بغير حساب. E Allah dona a chi vuole senza fare conti. Queste sono le parole bellissime che ha detto Allah Azza wa Jalla sulla gente delle moschee. L'altra ayah dice Allah Azza wa Jalla: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Questa è la descrizione di chi riempie le case di Allah Azza wa Jalla. رواد المساجد عمار المساجد. In vero riempiono le case di Allah coloro che credono in Allah e nell'ultimo giorno e compiono la preghiera e pagano la zakat, la loro carità e non temono nessuno all'infuori di Allah. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Questi sono coloro che Allah subhanahu wa ta'ala ha guidato. Fratelli, la moschea al tempo del profeta sallallahu alaihi wasallam non era la moschea che oggi conosciamo. Perché il profeta sallallahu alaihi wasallam, la prima cosa che ha fatto, ha costruito la moschea? Perché è la base da cui si parla. Oggi la gente vuole imparare da internet, vuole imparare dalle sedute fuori dalle moschee, vuole imparare online da casa, vuole imparare in tutti i modi tranne che tornare al-asl, al principio, che è la casa di Allah, la fabbrica di uomini. Ogni uomo che ha supportato il suo din, la sua religione, lo troverai che è cresciuto nella moschea. La casa di Allah subhanahu wa ta'ala. Le moschee sono la casa di Allah. Questa frase, nonostante sia essenziale, facile, diciamo, tutti dicono ok, la moschea è la casa di Allah. No, devi capire cosa significa che è la casa di Allah. Che Allah subhanahu wa ta'ala ha permesso che queste moschee vengano elevate affinché lo adoriamo, lo unifichiamo, ci avviciniamo a Lui, preghiamo per Lui tutti insieme. Tutta la Ummah, con la sua diversità, unifica e prega l'unico Dio, l'unione, la sapienza, il Quran, la Sunnah, nelle case di Allah tabaraka wa ta'ala. Per questo motivo, quando i munafiqin, gli ipocriti a Medina, hanno costruito il Masjid Dirar, come dice Allah Azza wa Jalla: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Coloro che hanno costruito un masjid per diffondere dispetto e scandali e danni e per dividere i credenti, dividere i muslimini e per essere di aiuto e sostegno a coloro che combattono Allah, il suo messaggero. Quando hanno costruito questo masjid, il hadith, la storia è che hanno costruito questo masjid e hanno detto al profeta sallallahu alaihi wasallam: l'abbiamo costruito per i poveri, i malati, quando piove, nella notte, eccetera, eccetera. Vieni a pregare in questo masjid, così gli dà l'autenticazione. E il profeta sallallahu alaihi wasallam stava uscendo alla battaglia e Allah Azza wa Jalla l'ha preservato. Gli ha detto al Rasul sallallahu alaihi wasallam: siamo in viaggio, inshallah quando torniamo. E quando era a meno di un giorno di viaggio dal Medina, gli arriva il wahi da Allah Azza wa Jalla, gli arriva la rivelazione da Allah Azza wa Jalla: la taqum fihi abada, non pregare assolutamente mai in esso. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Una moschea che sia fondata dal principio sul timore di Allah è più meritevole che tu preghi in essa. Cosa vuole dire Allah Azza wa Jalla? Ad Allah إلا أن تبنى المساجد على تقوى منه سبحانه وتعالى. Le moschee di Allah Azza wa Jalla, Allah le ha elevate, le ha fatte costruire per la sua adorazione e il suo timore e per lui subhanahu wa ta'ala. E i giovani devono partire da questo. La moschea è la casa di Allah. Nel hadith riportato nel Tabarani,
Hassan al-Albani rahimahullah, che il profeta sallallahu alaihi wasallam disse: chi compie l'abluzione nella sua casa e perfeziona la sua abluzione e poi giunge ad una casa di Allah Azza wa Jal, disse dunque è un ospite di Allah Azza wa Jal ed è un diritto sull'ospitante di onorare il suo ospite. Billahi alaikum, fratelli, se tu vai a casa di qualcuno e ti ospita a casa sua, come ti tratta? Dai, giriamola, vieni un ospite a casa tua, come lo tratti? Miglior cibo, la miglior seduta, lo fai sentire a suo agio, se dorme da te gli prepari il meglio, e paragona la tua generosità con la generosità di Allah Azza. Chi sei tu in confronto da Allah subhanahu wa ta'ala? E Allah onora i suoi ospiti subhanahu wa ta'ala. Ultima cosa, Allah Azza wa Jalla ha unito in un hadith tra la moschea e la giovinezza in un bellissimo rapporto. Non c'è un rapporto diretto nel hadith, ma li ha citati entrambi in un unico hadith. Chi lo sa? Le 7 categorie. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. 7 persone che Allah vi unisce sotto la sua ombra nel giorno in cui non ci sarà nessuna ombra tranne la sua ombra subhanahu wa ta'ala. Di questi 7, uno dice Shabun nasha'a fi ibadatillah, un giovane cresciuto nell'adorazione di Allah. Secondo, ha detto Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, un uomo il cui cuore è collegato con la moschea. Pensa a quando il giovane vi unisce queste due cose. Cosa può fiorire da questa combinazione? Lascio la parola a Yunus. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. La lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che Allah elogi, preservi il nostro amato profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Cari fratelli, nobili sorelle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innanzitutto, barakallah al-ikhwa della direzione dell'Accademia Al-Manara per questa bellissima serie dei giovani, che Allah subhanahu wa ta'ala la renda nei mizan hasanat bidon al-ikhlas e le renda incontri inshallah benefici per i giovani e non solo, e che Allah subhanahu wa ta'ala ricompensi i fratelli per questa bellissima moschea. E alhamdulillah, grazie ad Allah subhanahu wa ta'ala ho avuto la possibilità di girare varie moschee, ma tabarakallah, Allah subhanahu wa ta'ala vi ha donato un dono di avere un posto del genere. Che Allah subhanahu wa ta'ala ve lo protegga e che Allah subhanahu wa ta'ala vi sostenga al fine, come ha detto fratello Abdurrahman, di fabbricare uomini da questo centro. Jazakallahu khairan all'Associazione Misericordia di Vittorio Veneto, e che Allah subhanahu wa ta'ala li ricompensi. Amma ba'd, i giovani e la casa di Allah. E come ha detto il fratello Abdurrahman, barakallahu fihi, e che Allah subhanahu wa ta'ala lo benedica, lo protegga e aumenti la sua sapienza. La parola casa di Allah non è stata inventata o citata a caso, ma la parola casa di Allah è stata citata dal nostro amato profeta alayhi salatu wassalam. Quindi è lui che li ha chiamati così, case di Allah. È stato riportato nel hadith che ha riportato Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Quando un gruppo di persone, e soprattutto quando il gruppo sono giovani, un'altra questione, perché il giovane è più propenso a non venire al bene, ma più propenso ad essere attirato dal male, perché Shaitan spinge più sui giovani rispetto ai vecchi. Quando un gruppo di persone si riunisce in una delle case di Allah, quindi il profeta alayhi salatu wassalam le ha chiamate case di Allah, e i sapienti dicono quando un qualcosa delle creature viene imputato ad Allah, questa idafa è una idafa tashrif, ovvero che gli dà valore, dimostra il valore di questa casa. Quindi dici Baytullah,
dimostra il valore di questa casa, che non è come tutte le altre case, ma questa è la casa di Allah, quindi va valorizzata. Quando un gruppo di persone si riunisce in una casa di Allah, al fine di studiare il Coran e al fine di essere studiato tra di loro, cosa succede? Allah dà 4 ricompense. Primo, scende su di loro la sakina, la serenità, la tranquillità, un dono che fa scendere Allah subhanahu wa ta'ala nei cuori. Dice Allah: huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Quando scende la sakina e la tranquillità nei cuori dei credenti, questo è un dono che arriva da Allah, che non può essere acquistato con il denaro e con i beni materiali, anche se la gente adesso a destra e a sinistra cerca questa serenità, la cerca con le donne, la cerca nel haram, la cerca nella discoteca, la cerca nell'abbigliamento, la cerca ma non la trova. Perché? Perché è un dono di Allah, che si trova in determinati luoghi, in determinate cose, tra cui il ricordo di Allah, e nelle case di Allah, perché quando si riunisce un gruppo di persone per ricordare Allah, scende questo dono di Allah. Un fratello giovedì scorso stava facendo una halakha di Quran, le ha detto: wallahi fratello Younes, stavo venendo alla halakha del Quran e solo Allah sa cosa avevo nel cuore, di hem, wa gham, wa huzn, tristezza, dolore, vari problemi a destra e a sinistra. Subhanallah, ha detto, quando sono entrato e nel momento in cui ci siamo seduti abbiamo iniziato il halakha del Quran, è sparito ciò che provavo nel cuore. Certo, le parole di Allah subhanahu wa ta'ala, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, e scende la sakina nel cuore delle persone, soprattutto quando si cercano intorno alle parole di Allah e alle parole del profeta alayhi salatu wassalam. Seconda cosa che succede, takhshahumur rahmah. Allah subhanahu wa ta'ala fa scendere la rahma, perché la rahma e la misericordia si trova nelle case di Allah. Quando entri in moschea, che dua dici? Bismillah, Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaba rahmatik, le porte della sua misericordia, perché qua è la sua misericordia. E sappi barakallahu fiki, che nessuno di noi entrerà in paradiso se non con grazia alla misericordia di Allah. Ha detto il profeta alayhi salatu wassalam: nessuno di voi entrerà in paradiso grazie alle sue opere. Hanno detto: neanche tu ya Rasulallah. Ha detto: neanche io, tranne in un caso. Qual è? Che Allah subhanahu wa ta'ala ci faccia entrare con la sua misericordia. Allahumma arhamna bi rahmatik ya Allah. E la sua misericordia scende qua con i giovani quando si raggruppano ad ascoltare le parole di Allah. E poi ha detto alayhi salatu wassalam: li circonda gli angeli, come è stato riportato in vari hadith, che gli angeli circondano coloro che ricordano Allah finché salgono su di loro, tra essi, fino a raggiungere il primo cielo. Hanno detto i sapienti perché? Per 2 motivi. Uno, perché amano ciò che viene citato in questi gruppi, quindi il ricordo di Allah viene amato dagli angeli. Secondo, al fine di testimoniare per loro nel giorno del giudizio. Quarto beneficio di questo raggrupparsi nelle moschee, ha detto alayhi salatu wassalam: vengono ricordati presso Allah. Allahu Akbar. Billah alik, fratello, io e te cosa valiamo al fine che Allah ci citi con il nostro nome nel Mala' al-A'la, dicono i sapienti, presso il miglior piano degli angeli. Chi siamo io e te? Ti cita col tuo nome. Sai perché? Perché questa è la verità che ha citato Allah nel Quran. Dice Allah: fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. Se ricordi Allah e vieni nei gruppi che si raccolgono per ricordare Allah, vieni ricordato da Allah presso le migliori creature che sono gli angeli presso Allah subhanahu wa ta'ala. Quindi queste sono le case di Allah e lui le ha imputate a lui. Dice Allah nel Quran: wa anna al-masajida lillah. Le case, i masajid sono di Allah, non sono di proprietà delle associazioni, non è proprietà del presidente, non è proprietà di un gruppo specifico, no, fratelli e sorelle, quelle tutte questioni burocratiche, ma il masjid beitu kulli taqi ed è beitullah, è la casa di Allah subhanahu wa ta'ala. La questione dei giovani con la casa di Allah e come possiamo fare a rafforzare questo legame, questo rapporto che c'è tra i giovani e la casa di Allah, e questo è l'obiettivo di questo incontro, rafforzare e attirare i giovani al fine di venire in moschea. Il primo passo, fratelli e sorelle, è quello di far comprendere a noi stessi, ai fratelli e ai giovani, il valore che ha la moschea. Perché molti giovani effettivamente non conoscono il valore che ha la moschea.
e la ricompensa che dà Allah subhanahu wa ta'ala a chi viene, a chi frequenta, a chi ha un legame con la moschea. Quindi aprite le orecchie e aprite i cuori prima delle orecchie al fine di sentire le parole di Allah e le parole del profeta alayhi salatu wassalam che illustrano questa ricompensa. La prima cosa che ha citato anche il fratello Abdurrahman, che quando il profeta alayhi salatu wassalam ha migrato, la prima cosa che ha fatto, fratelli e sorelle, che cos'è? La moschea. Perché? Prima di pensare a se stesso e prima di pensare a fare a lui una casa e alle sue mogli, la prima cosa, prima di pensare a dove risiedere, è la moschea. Tu quando vai a affittare in un paese una casa, billahi, cerchi effettivamente dov'è la moschea? O è l'ultimo dei tuoi pensieri? Chi di noi, quando cerca un lavoro, o cerca in affitto una casa, o cerca di comprare una casa, chiede, c'è qualche moschea qua? Illa al-qalil, wa qalilun ma'hum. Pochi chiedono questa cosa qua. Di dove è la moschea? E dove vuoi? Se la moschea è lontana, che legame vuoi avere con essa? Il profeta alayhi salatu wassalam è stata la prima cosa che ha fatto sallallahu alaihi wasallam. Huna yabni al-masjid. E non ha detto ai sahaba costruitela, no. Si è alzato lui a costruirla per un motivo che vi citerò. E non solo lui, anche i sahaba hanno capito e compreso l'importanza del masjid e l'influenza che ha il masjid nel musulmano e nei giovani, e non solo, tanto che i sahaba, quando mandavano qualche messaggero fuori dalla penisola araba, ordinavano di costruire le moschee, di aprire le moschee, come ha fatto Uthman con Abu Musa al-Ash'ari quando è andato al Bosra, ha mandato lui una lettera ordinandogli di aprire una moschea, di fare una moschea. Perché? Perché la moschea costruisce gli uomini. Non è come la ragioniamo noi adesso, vieni in moschea, prega e esci fuori. No, non è questo Dor Masjid, ma il Masjid ha tanti ruoli da cui vedremo alla fine di questa conferenza di Idnillah. E sappi, fratello e sorella, che la moschea sono i luoghi più amati per Allah subhanahu wa ta'ala. Nel hadith di Abu Hurairah radiyallahu anhu disse il profeta alayhi salatu wassalam, i luoghi più amati per Allah sono le moschee e i luoghi più detestati da Allah sono i mercati. Perché? Hanno detto i sapienti per quello che viene fatto in questi due luoghi. La questione di detestare il mercato Allah non è che detesta il mercato in sé non è haram, ma è detestabile ciò che viene e succede nei mercati. Allah ama le moschee per ciò che avviene nelle moschee, di attività. Perché? In moschea si adora Allah, c'è il tawhid, c'è la salat, c'è il sujud, c'è il tilawat al-Quran, c'è il ricordo di Allah, c'è halaqat al-ilm, c'è tarbiyat al-nas, c'è questo khair. Allora Allah ama questi luoghi perché viene effettuato questi luoghi. Quindi quando questi luoghi non effettuano ciò che dovrebbero effettivamente effettuare, allora non abbiamo compreso quali sono i luoghi che amano Allah. E Allah detesta i mercati per ciò che avviene nei mercati. Il mercato non è haram. Il mercato non è haram, ma è detestabile ciò che avviene di rish, imbrogliare, giurare sul falso per vendere una merce, sull'ingannare, sul mangiare i soldi degli altri, sul prendere il diritto degli altri, sul non ricordare Allah, perché il commercio ti fa dimenticare il ricordo di Allah, ti allontana da esso, sul far passare l'orario della sera, tutto ciò che succede, allora diventa il mercato un luogo detestato da Allah subhanahu wa ta'ala. Fratelli e sorelle, il valore per comprendere il masjid lo vediamo da vari punti in cui Allah subhanahu wa ta'ala ha dato una grande ricompensa, a partire dal costruire la moschea, prima di arrivare a parlare della ricompensa di chi frequenta la moschea. Il costruire, Allah subhanahu wa ta'ala dà una grande ricompensa a chi costruisce o chi aiuta nel costruire la moschea, per il valore che ha la moschea. Nel hadith di Ibn Abbas radiyallahu anhu disse il profeta alayhi salatu wassalam, chi costruisce una casa per Allah, e questo per Allah ha bisogno di una spiegazione, con ikhlas. Non costruisce la moschea per mostrarsi alle persone. Non costruisce la moschea perché il suo obiettivo è quello che la gente dica ha costruito una moschea. MashaAllah, no, lui costruisce per Allah. Perché il suo obiettivo è quello di riunire le persone in questo luogo per adorare Allah, per insegnare il bene alle persone. Quindi chi costruisce una casa per Allah, anche fosse quanto la quantità di un nido dove pone le sue uova il volatile, Allah gli costruisce una casa in paradiso. Chi costruisce una casa di Allah, fosse anche una piccola, perché uno potrebbe dire, ma io non riesco
riesco a costruire una moschea intera. Come faccio a costruire una moschea? Ci vuole ciò che ci vuole di capacità finanziaria e non solo, ma il profeta Ali sallallahu alaihi wasallam ha illustrato anche solo il minimo indispensabile, il piccolo contributo. Fratelli e sorelle, l'ultima volta che hai partecipato in un aiuto nella costruire una moschea? Perché quando vediamo i fratelli che girano per raccogliere i soldi per costruire una moschea, cominciamo a sbuffare? Ancora questi qua? Ancora raccolta, ancora così. Perché, fratelli? Perché non abbiamo capito il valore del costruire, dell'aprire una moschea. Ma quando comprendiamo questo hadith, che il profeta alayhi salatu wassalam ci illustra che anche il piccolo contributo Allah ti costruisce grazie a esso una casa in paradiso, allora mai lì ti stuperai di vedere persone che girano per raccogliere soldi, ma sarai tu il primo a dare e a donare, perché fratello e sorella non sai qual è l'opera che ti farà entrare in paradiso. In ogni punto tu lasci una basma, lasci un'impronta, perché questa è una sadaqa jaria, e la sadaqa jaria vuol dire il beneficio che continua a trarre da esso la persona anche dopo la sua morte, come è stato riportato nel hadith che quando muore il figlio di Adam le sue azioni si fermano tranne in tre casi, e una di queste tre casi che è sadaqa jaria, ha lasciato una sadaqa da cui le persone continuano a beneficiare anche dopo la sua morte, e tra queste il costruire una casa di Allah. E chi ti costruisce la casa in paradiso? Non il miglior architetto sulla faccia della terra, te la costruisce Allah. Ben Allahu, colui che te la costruisce Allah con le sue mani. È per quello che il profeta alayhi salatu wassalam ha detto nel Jannah cose che i vostri occhi non hanno mai visto, le vostre orecchie mai sentito e i vostri cervelli mai immaginato. Mai. Allahumma ij'alna min ahliha ya rabbil alamin. E non solo la questione della costruzione, fratelli e sorelle, ma Allah subhanahu wa ta'ala ricompensa anche coloro che si indirizzano a queste case che Allah subhanahu wa ta'ala ha elevato. Dice il profeta alayhi salatu wassalam: volete che vi illustri le opere attraverso cui Allah espia i peccati, attraverso cui Allah espia i peccati e eleva gradi in paradiso? Qalu bala ya Rasulullah. Quali sono queste opere? Primo, perfezionare il wudu nei momenti detestabili. Secondo, kathratul khuta ila al-masajid. Fare tanti passi verso la moschea. Questa è un'opera con cui Allah subhanahu wa ta'ala, e passi possono essere con i piedi o con la macchina o con la bicicletta o altro. Allah subhanahu wa ta'ala ti ricompensa per ogni passo con l'espiazione dei peccati e con l'elevarti gradi in paradiso. E ha detto alayhi salatu wassalam, l'aspettare la salah dopo la salah. Anche questa è un'opera con cui Allah ti spia i peccati e ti perdona i peccati. Khair inshallah, ci fermiamo adesso inshallah per fare salat al-Maghrib inshallah e continuiamo بعد المغرب. بارك الله فيكم جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Per illustrare inshallah, il programma, paghiamo inshallah, dopo andiamo avanti un po' con il dorso inshallah, dopodiché ci sono dei workshop da fare ai gruppi come al solito, e poi andremo a discutere insieme del risultato di questi workshop inshallah, così apriamo anche in discussione parole di fratelli inshallah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا طيبا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله
عسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى
حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum. C'è un telefono, l'abbiamo trovato per terra.
Il proprietario viene da me, lo sblocca e se lo prende. Sai che l'ho bene. Mettila all'asta. Cazzo di mese. E prendiamo subito, insomma. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد. Fratelli, stavamo ancora inshallah parlando del primo passo al fine di rafforzare il valore, il legame che c'è tra i giovani e la moschea. E abbiamo detto che il primo passo è quello di conoscere effettivamente il valore che ha la moschea, al fine di incitare i giovani e non solo a frequentare e a indirizzarsi alle moschee e alle case di Allah. E abbiamo visto dopo la ricompensa di chi costruisce e aiuta nella costruzione delle moschee, abbiamo visto la ricompensa di chi si indirizza, che a ogni passo è un'espiazione dei peccati e a ogni passo è un'elevazione gradi in paradiso. E ha detto il profeta alaihi salatu wassalam, è un dovere di colui che viene visitato essere generoso con chi lo visita. Come citato prima il fratello Abdurrahman, questo hadith, effettivamente se i giovani si fermassero su questo hadith, conoscerebbe il valore delle moschee. Che tu sei un ospite quando vieni nella casa di Allah. Sei un ospite di chi? Non di chiunque, non di un re, non di un principe, no, non di un parlamentare, ma tu sei ospite di Allah. E ha detto Allah, è un dovere suo essere generoso con te. E cosa pensi che faccia Allah subhanahu wa ta'ala, il Karim, che uno dei suoi nomi è il Karim, il generoso, possa fare con te? Colui che ha detto Hal jaza'ul ihsan illa l'ihsan. Quindi sappi, fratello, che quando vieni qua sei ospite, non di chiunque, ma sei un ospite d'Allah che è richiesto a lui essere generoso nei tuoi confronti. Infatti ha detto sallallahu alaihi wasallam, chi si indirizza verso le moschee e ritorna, chi si indirizza verso le moschee e ritorna, Allah gli prepara un luogo dove verrà ospitato in paradiso ogni qualvolta che viene e ritorna dalla moschea. Allah. Ogni volta che vieni e ogni volta che ritorni, Allah prepara a te un luogo in Jannah, in paradiso, dove verrai ospitato quando Allah ti farà entrare in paradiso. Allahumma ij'alna min ahliha ya rabbil alamin. E disse il profeta alaihi salatu wassalam, date la bella notizia, la bella novella a coloro che vanno durante la notte. بشر المشاؤون إلى المساجد في الظلم بالنور التام يوم القيامة. Date la bella notizia a coloro che camminano in direzione della moschea quando è sera. Dategli la bella notizia di cosa? Che avranno la luce nel giorno del giudizio. Yani, una luce, dice Allah nel Corano, يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. In quel giorno ci saranno due gruppi di persone che i loro volti saranno coperti dalle tenebre wal-'iyadu billah, oscuri, e ci saranno dei volti illuminati, pieni di luce, splendenti, e saranno nella rahma, nella misericordia di Allah. Tra queste persone
saranno coloro che si saranno indirizzati nelle moschee, nel buio, verso le case di Allah. Coloro che hanno tralasciato il letto caldo, la coperta calda, perché il passi la notte sono 2 preghiere, o 3. Sono Salat al-Isha e Salat al-Fajr. Infatti il profeta alayhi salatu wassalam ha specificato in queste 2 salat delle ricompense specifiche che non hanno le altre salat. Ha detto alayhi salatu wassalam che queste 2 preghiere sono le preghiere più pesanti per chi? Per munafiqun, per gli ipocriti. Per gli ipocriti queste 2 salat sono le più pesanti. Perché? Perché sono i momenti in cui una persona vuole rilassarsi, vuole stare tranquillo. Forse c'è il freddo, c'è il buio, forse non riesce a sforzarsi nel battere la sua anima per alzarsi dal letto. Salat al-Isha e Salat al-Fajr. E ha detto alayhi salatu wassalam, chi prega Salat al-Isha. Ascoltate giovani, a volte perdiamo il valore di questi ahadith. I Sahaba radiyallahu anhum, quando chiedevano al profeta una domanda, domandavano al fine di sentire la ricompensa, al fine di applicare, non per una questione di aumentare l'ilm. E mai tra i Sahaba, mai, e cercani ahadith se vuoi, qualche Sahabi ha chiesto ma questo è sunna o questo è farò, questo è rukn o è wajib, ma è mustahab, mai. Ascoltano e operano, perché hanno capito che iman vuol dire credere e operare, mettere in pratica. Perché qual è l'obiettivo della nostra vita, fratelli e sorelle? Quello di raccogliere più hasanat possibili, perché tu non sai cosa ti farà entrare in paradiso. Per quello che ha detto il profeta alayhi salatu wassalam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay. Non sminuire nessuna opera, perché non sai cosa ti porterà in paradiso. E per quello che Allah, quando parla dell'akhira, parla di correre, affrettarsi, fate fitan kaqita al-layl al-mudlim. Arriverà un periodo in cui aumenteranno i fitan. Non è questo periodo, fratelli e sorelle. Vedete quello che succede. Sanno i giovani nelle compagnie, fuori, cosa succede? Fitan. Cosa potrebbe succedere? Che una persona arriva credente a fine giornata e si alza la mattina kafir. O si alza la mattina mu'min e arriva la sera che diventa kafir. Shubuhat, shahawat, ti fanno dubitare sul tuo din, ti fanno allontanare dalla moschea, al fine che rimani lontano dal ricordo di Allah e di comprendere il perché Allah ti ha creato, e ti lasciano in questa devastante giungla del raccogliere soldi, essere immerso nelle passioni, in ciò che, e ti allontanano dal din. No, fratello e sorella, la casa di Allah. Sabiqu, quando parla Allah dell'akhira, sabiqu, perché nessuno ha la garanzia di quanto vivrai. Però quando parla della dunya cosa dice Allah? Famshu fino non corri. La dunya, vai piano. Quella è la dunya. Ma la akhira, adesso noi abbiamo invertito la cosa. Quando la dunya lo vedi alle 6:30 di mattina. E se gli dici il capo alle 5, lo trovi lì pronto. Ma quando gli dici Salat al-Fajr fi jama'a, quando gli dici Tahajjud, quando gli dici Tarawih, quando gli dici Halakat Quran, ma io, ma quello, i figli, a destra e a sinistra, e ti trovi Adar. Chi prega, ha detto alayhi salatu wassalam, Salat al-Isha fi jama'a, sarà come, prenderà la ricompensa, come se ha pregato metà notte. Allahu Akbar. E chi prega Salat al-Fajr in Jama'a sarà come se ha pregato tutta la notte. Shabab, 2 preghiere. Io lo so che il Dhuhr o l'Asr o forse anche il Maghrib adesso potreste essere occupati perché siete a scuola o siete al lavoro. Ma Salat al-Isha, a che ora è? 8:30. Salat al-Fajr adesso è alle 6:45. Perché? Perché ti fai passare questo grande khair? Perché ti fai perdere questo grande khair di venire qua a frequentare la moschea almeno minimo in queste 2 salat? Lascia questo legame vivo al fine di prendere questa grande ricompensa da parte di Allah subhanahu wa ta'ala. Disse il profeta alayhi salatu wassalam, come è stato riportato nel hadith di Abdullah ibn Umar, che la preghiera in Jama'a vale 27 volte più della preghiera da solo. Quindi non pensare, perché tu non senti il adhan, sei un po' lontano dalla moschea, allora fa niente, prego in casa. Ti stai facendo perdere un grande bene di cui tu ne hai bisogno. Hai bisogno di far appesantire la tua bilancia di hasanat, e tra queste opere è Salatul Jama'a nel Masjid. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Però devi appesantire la tua bilancia di hasanat, e tra le opere che te lo appesantirà è quello di pregare in salat jama'a in moschea. Quindi, fratelli, abbiamo compreso l'importanza, il valore e la ricompensa delle persone che pregano salat al-jama'a in moschea. E pensate che Allah subhanahu wa ta'ala, per il grande valore che ha dato a questi luoghi, non dà la ricompensa solo a chi svolge l'adorazione dentro la moschea, tipo la preghiera o la lettura del Quran o halaqat al-ilm. No. Per conoscere, fratelli e sorelle, il valore del masjid, ricompensa anche chi fa attività oltre la questione delle adorazioni, tipo il pulire la moschea. Nel hadith di quella donna che puliva la moschea del profeta alayhi salatu wassalam, una donna di colore che puliva la moschea, il suo lavoro non era faqiha, non studiava il Quran, non è stata citata che faceva tantissime adorazioni. No. L'unico amal che è stato citato che lei faceva in questo hadith è pulire il masjid del profeta alayhi salatu wassalam. Una notte morta, radiallahu anha wa ardaha, cosa hanno fatto i sahaba? Non hanno voluto disturbare il profeta alayhi salatu wassalam per il rispetto che avevano nei suoi confronti, hanno pregato su di lei e l'hanno seppellita. Quando è venuto a sapere la notizia il profeta alayhi salatu wassalam ha chiesto di lei, hanno detto: è morta ya Rasulallah di notte e l'abbiamo seppellita. Si è arrabbiato il profeta alayhi salatu wassalam. Perché non mi avete avvisato? Perché si è arrabbiato? Che valore aveva questa donna? Come mai gli ha dato così tanto valore il profeta alayhi salatu wassalam? Il valore gliel'ha data la casa di Allah, perché faceva un'opera che la lasciava legata alla casa di Allah, che è quella di mantenere pulito la casa di Allah. Pensate, si è alzato il profeta binafsihi ed è andato vicino alla sua tomba insieme ai sahaba e ha pregato su di lei, ha fatto il dua su di lei. È arrivata a raggiungere questo livello di meritarsi la preghiera e il dua del nostro amato profeta alayhi salatu wassalam e la sua preghiera misericordia per noi da parte di Allah, grazie a quest'opera che ai nostri occhi oggigiorno cosa vale? Fratello, sorella, l'ultimo di voi che è entrato in qualche moschea, ha trovato qualche mezza bottiglia vuota in moschea, l'ha presa e l'ha buttata. L'ultimo di voi che ha trovato qualcosa di sporco nel masjid della presa e si è preso lui il compito di farlo. Qualcuno di voi che ha dedicato un sabato, non ti dico durante la settimana, un sabato o una domenica, a dire ai fratelli del masjid ci penso io oggi a pulire la moschea. Chi? Questo perché non abbiamo valorizzato queste opere. Questo perché non abbiamo valorizzato la casa di Allah. Invece questa donna, quest'opera faceva. Si è concentrata su questa e perfezionava questa e ha raggiunto quel che ha raggiunto di questo livello perché? Grazie a quest'opera. Quindi non sminuire queste opere. Lasciati legato al masjid facendo anche il minimo. Non sei un talib ilm che arriva a prendere l'ilm o non sei una persona che è propenso a studiare il Quran, fai qualcos'altro. Aiuta, sostieni. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Fratelli e sorelle, per il valore del masjid, Allah subhanahu wa ta'ala non lo ha reso come qualsiasi altra casa, ma ha dato regole specifiche al masjid. Infatti non chiunque può entrare nel masjid, non qualsiasi attività può essere fatta nel masjid. No, il masjid è una hurma, c'è una sacralità, delle regole da rispettare. Tra queste regole, mamnu' il commercio. Non si può commerciare. Il profeta alayhi salatu wassalam ha fatto il dua sulla persona che commercializza nel masjid che non sia di successo la sua tijara, che sia una tijara perdente. Perché? Perché è fatta in un luogo sbagliato. Perché? Il commercio ti allontana dal ricordo di Allah e ti potrebbe occupare il tuo tempo rispetto a ciò per cui è stata costruita la moschea, è quello di ricordare Allah. Quindi non è permesso commercializzare e vendere in moschea, e così non è permesso a chiunque tra uomini e donne venire al masjid. Infatti è venuto nel hadith che non è permesso al junub, che sia uomo o donna, venire al masjid. Dice Allah: Ya ayyuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wa la junuban illa 'abiri sabil. E la salat qua, ma la maggioranza di mufassirin l'hanno spiegato come il masjid, perché è stato citato dopo il viaggiatore.
E quindi hanno detto non è permesso entrare nel Mesgid, ha detto Allah di non avvicinarsi al Mesgid quando è in stato di Geneva. E così anche alla donna che è in stato di ciclo mestruale, per la sacralità del luogo, per il valore che ha questo luogo che gli ha dato Allah subhanahu wa ta'ala. E la ricompensa, fratelli e sorelle, non è solo in questa vita, ma la ricompensa la vedrai nel giorno del giudizio. Disse il profeta alaihi salatu wassalam, il hadith lo ha reso buono Sheikh al-Albani rahimahullah, uno tra i più bei hadith, fratelli e sorelle. Dirà Allah agli angeli nel giorno del giudizio: Ya malaikati, aina girani? O angeli miei, dove sono i miei vicini? Gli angeli si sorprendono e dicono: chi è degno di essere vicino a te? Chi sono questi qua? Chi sono queste persone che hanno meritato questo livello di essere vicini ad Allah? Sono profeti? No. Messaggeri? No. Hanno studiato tutto il Corano a memoria? No. Digiunavano il lunedì e il giovedì? No. Facevano la da'wa? No. Sai cosa ha detto Allah? Eina ummarul masajid. Dove sono coloro che avevano un legame con la moschea? Dove sono coloro che occupavano le moschee? Dove sono questi? Perché? Saranno le persone più vicine ad Allah nel giorno del giudizio. Allahu Akbar. C'è un livello più alto di questo, fratelli e sorelle? C'è. Allora, se vuoi raggiungere questo livello, se vuoi essere tra le persone più vicine ad Allah nel giorno del giudizio, allora ti è richiesto avere questo grande legame con le case di Allah subhanahu wa ta'ala nel giorno del giudizio. E nel hadith che ha citato il fratello Abdurrahman, 7 tipi di persone verranno protette sotto l'ombra di Allah nel giorno del giudizio. Io faccio sempre un esempio, fratelli e sorelle. Immagina quando tu, subhanallah, hai delle persone in questa dunya che hanno un livello più alto. Quando vai all'aeroporto e noi siamo tutti in un'unica fila, poi vedi quelli di business class che passano, tranquilli, in una via, passano per primi, tutti che li guardano, tutti che li guardano, tutti che... Se vuoi essere tra queste persone nel giorno del giudizio, che avrai un luogo particolare che non avranno tutti, allora devi essere una persona che il suo cuore è legato alle case di Allah. È un uomo tra questi 7 che il suo cuore è legato, mu'allaq, è legato alle moschee. Legato vuol dire che questo qua non è che prega una volta a settimana, fratello, questo è legato, questo c'è un legame di costanza con la moschea, c'è un rapporto continuo durante la sua vita, sì, da giovane, da vecchio, da anziano, c'è questo legame. Continuamente, tutti i giorni frequentava la moschea e pregava nella moschea, e quando non pregava una preghiera sentiva dentro che qualcosa gli mancava. È stato riportato che Sa'id ibn al-Musayyib radiallahu anhu, fa parte dei tabi'in, questo qua dei migliori tabi'in radiallahu anhu mardahum, ha detto: 40 anni non ho mai tralasciato takbirat al-ihram nel masjid. 40 anni, fratelli e sorelle. Se tu fai un'operazione di 5 preghiere al giorno, 40 anni mai lasciato takbirat al-ihram, vuol dire che ha sempre partecipato dall'inizio alla sala nel masjid. Sono più di 72.000 salat. 72.000 salat, non ha mai tralasciato, non salat al-jama'a, non ha mai lasciato takbirat al-ihram. Billah alayk, sei mai riuscito a raggiungere takbirat al-ihram un solo giorno? Quando non lavori, un sabato o una domenica, sei mai riuscito a fare takbirat al-ihram un solo giorno? Chi riesce a farlo per 40 giorni, Allah gli prescrive la dissociazione dall'ipocrisia, dal nifaq. Chi di noi riesce a fare quest'opera? Ma perché non lo facciamo? Non è che Sa'id ibn al-Musayyib arrivava da un altro pianeta, fratelli e sorelle. Un essere umano come noi. Aveva anche lui le cose che abbiamo noi. Aveva figli, aveva una moglie, aveva inshighalat, era tra i sapienti. E nonostante ciò, non tralasciava questo per l'importanza, per il ajr. Riporta Waki' che l'A'mash non ha mai tralasciato takbirat al-ihram, anche lui dei tabi'in, non ha mai lasciato takbirat al-ihram per 70 anni.
70 سنة. Subhanallah, 70 anni. Per noi adesso sono storie, dici, che mondo era? Ma perché fratelli e sorelle? Non erano, perché hanno praticato, hanno sentito e qalu sami'na wa ata'na. La differenza tra noi e loro, che noi abbiamo il mujalladat, abbiamo l'ilm, abbiamo grande quantità di informazioni, però il khalal dove è l'ilm? Dove sono le opere? Dove è il frutto di questa sapienza? Questo è il nostro problema più grande. Invece loro sentivano il hadith e non passavano all'altro finché non lo mettevano in pratica. Disse il sapiente Hatim al-Asam: ho perso una volta una salat in Jama'a. Parlano di una salat Jama'a. Hatim al-Asam ha perso una volta salat Jama'a. È venuto da lui Abu Ishaq al-Bukhari e gli ha fatto le condoglianze. Perché ha perso una salat Jama'a. Sapete cosa ha detto Hatim al-Asam? Ha detto: è l'unico che è venuto a farmi le condoglianze per questa salat. E se avessi perso uno dei miei figli, mi avrebbero fatto le condoglianze più di 10.000 persone. Questo perché? Perché le persone ritengono che la perdita nella religione è meno grave rispetto alla perdita di qualcosa nella dunya. Ed effettivamente questo è. Che noi valorizziamo la perdita nella dunya, ma non valorizziamo la perdita nel dino. Non ho letto oggi il mio wird, fa niente. Non ho partecipato a Salat Jama'a, fa niente. Non ho fatto il Fajr in Jama'a, fa niente. No, non è fa niente. Ma devi giudicare la tua anima. Infatti Umar ibn Khattab dice: giudicatevi prima di essere giudicati, perché il giudicarti ti porterà a fare che cosa, fratello e sorelle? Ad operare il meglio, a capire dove stai sbagliando. L'ultima domanda, e con questo chiudo inshallah. Mi faccio a me una domanda e ti faccio a te una domanda e faccio questa domanda alla sorella. Che cos'è che ci vieta e qual è la nostra scusa davanti ad Allah per rispondere alla domanda perché non frequentiamo il masjid? Qual è la tua scusa? Lavoro? I figli? La stanchezza? Gli impegni? È arrivato un uomo dal profeta alayhi salatu wassalam, cieco, non vede, senza qualcuno che lo possa accompagnare, e ha detto al profeta alayhi salatu wassalam: se ha il permesso di poter pregare a casa. E guardate solo l'himma. Deve واحد فينا احنا, se uno di noi è cieco, già parte dal presupposto che lui ha il rukhsa. Parte sparato con questa cosa qua. عنده علم اليقين. Guardate i sahaba. Cieco, non ha nessuno che lo può portare ed è venuto a chiedere. La questione gli dà un problema per il iman che hanno. Perché vorrebbe fare, Allah mustahil, ha chiesto al profeta: ho una rukhsa per poter pregare a casa? Il profeta alayhi salatu wassalam è rimasto in silenzio. Poi gli ha detto: senti l'adhan? Adesso se qualcuno di cieco ti chiede se può pregare a casa, subito انت غتفتي. ما كاينش مشكل، الله انا ما صليتيش انت في الدار، شكون اللي غيصلي؟ لا ما كاينش. Sapete cosa gli ha detto il profeta alayhi salatu wassalam? Gli ha detto: senti l'adhan, il nida, l'adhan lo senti? Sì. Non ho per te una rukhsa. Non ho per te un qualcosa che possa permetterti di pregare a casa. Esci, rispondi al nida. Rispondi a hayya ala salah. Rispondi a hayya ala al-falah. Perché il falah è qua. Il falah della umma, il successo della umma arriva da qua. E inizia da qua. E il profeta alayhi salatu wassalam ha fatto arrivare l'Islam dove è arrivato? Partendo dal masjid. Fabbricando uomini con iman, davanti al quale nessuno è riuscito a fermarsi. Abdal, in moschea, nelle case di Allah. Quindi fratello e sorella, tu senti hayya ala salah, hayya ala al-falah, però chi risponde? Che scuse abbiamo davanti ad Allah? Quindi giovani ragazzi, adesso che abbiamo compreso il valore della moschea, è giunto il momento un attimo di fermarci e di giudicarci e di ricostruire questo rapporto da nuovo con le case di Allah subhanahu wa ta'ala. Come ha detto il fratello Abdurrahman, il ruolo del masjid non è venire pregare, aprire, pregare, chiudere e andare. No. Ha tanti benefici e ruoli, dicono i sapienti, il masjid. Tra i ruoli del masjid è il luogo dove si educano le persone, dove imparano l'educazione,
imparano la buona condotta. Infatti, le associazioni di sicurezza non dovrebbero avere paura quando si apre un masjid. La Digos, servizi segreti e tutte queste unità con cui noi gli diamo una mano e li aiutiamo e li ringraziamo per il lavoro che fanno, perché non fanno altro che perseverare la sicurezza dello Stato in cui viviamo, giustamente. In ciò loro dovrebbero essere contenti quando si apre un centro in più. Perché? Perché non dovrebbe far paura la moschea, no, ma la moschea è il luogo dove vengono educati, dove si insegna alle persone che non bisogna spacciare, non bisogna rubare, non bisogna imbrogliare, dove si insegna alle persone l'educazione al fine di perseverarli dagli atteggiamenti sbagliati e insegnare a loro ciò che è richiesto da parte di Allah. E il masjid è un luogo dove si risolvono le problematiche delle persone, come faceva il profeta *alaihi*, che venivano da lui gruppi di persone, questo che si voleva sposare, questo che aveva problema con sua moglie, questo che aveva problemi con i genitori, e venivano dal profeta *alaihi* e lui risolveva le loro problematiche. E il masjid è il luogo dove si risolvevano anche le questioni societarie, zakat al-mal o zakat al-eid, al-fitr, dov'è che si raccoglieva? Nel masjid, e dal masjid usciva e dal masjid arrivava alle case dei poveri. E dicono i sapienti, il masjid è il luogo dove si trova la giusta compagnia. Adesso i shabab sono persi nella stragrande maggioranza dei casi perché la loro compagnia è sbagliata. O sahib sahib. Il compagno o ti tira, ti trascina verso il bene o ti trascina verso il male, quindi stai attento a chi è il tuo compagno. Cerca di scegliere la compagnia che frequenta il masjid, perché sarà lui che ti chiamerà, ti sveglierà al fajr. E io conosco fratelli e sorelle che si aiutano in ciò, conosco fratelli che si aiutano in ciò, che si chiamano al fajr per alzare l'altro, per farlo venire al masjid. Sarà lui che ti chiamerà. Quando avrai pigrizia a venire al masjid ti dirà: fratello, ma ieri sera non ti ho visto al masjid, come mai? Cosa è successo? Chiede di te. Come faceva il profeta che si girava, non trovava qualcuno dei sahaba, chiedeva di lui. E te, chiedeva di lui cosa è successo. Al fine che non si rompi questo rapporto tra te e la casa di Allah. Quindi, una delle cose che ti aiuterà a frequentare il masjid è un compagno saleh, una compagnia di ragazzi che frequentano il masjid, che ti tirano e ti trascinano e ti ricordano di venire al masjid. Anche se sei fuori, impegnato nei supermercati o in altro, ti ricorda: fratello, tra 10 minuti dobbiamo andare. Ti ricorda. E dicono i sapienti che nella moschea vivi momenti di fratellanza. Bigliari, dove troverai un luogo del genere? Dove troverai un raggruppamento del genere? Vai adesso in ogni luogo dove c'è l'incontro, vedi le persone che ti guardano male. Il hasad, il bughd. Questi parlano male di questi che vogliono essere migliori di questi, tranne nel masjid. Cos'è che ci raccoglie? La fratellanza in Allah. Cos'è che ci raccoglie? L'amore in Allah. Tutti, appena si alza l'imam, tutti quanti abbiamo pregato dietro un unico imam, fratello Abdurrahman. Tutti! Tu sei del Marocco, Tunisia, Bangladesh, di qua a destra, però tutti ci unisce un unico imam, una fratellanza. Infatti il profeta *alaihi*, quando si girava, diceva: aqimu sufufakum, sistemate le file, nonostante la diversità dei vostri colori, la diversità dei vostri pensieri. As-salat, il masjid ci unisce. Io e te non la pensiamo allo stesso modo, ma il masjid ci unisce. Unico saf. E diciamo tutti insieme Amin, dietro un unico imam. Leggiamo un unico Quran. Abbiamo un unico esempio, che è il nostro amato profeta alaihi as-salatu was-salam. E nel masjid vedi l'uguaglianza tra le persone. Non c'è differenza tra di colore, non di colore, marocchino, italiano, hai la cittadinanza, sei ricco, sei povero, sei nel Parlamento, trovi l'uguaglianza nella casa di Allah subhanahu wa ta'ala, perché davanti ad Allah saremo tutti uguali. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Questo è il termometro. Che siamo migliori degli altri con un unico atto, che è quello in base al timore che abbiamo di Allah subhanahu wa ta'ala. È terminato il mio tempo, fratelli. Jazakumullahu khairan. Quanto è stato detto di giusto è solo grazie ad Allah, e tutto ciò di sbagliato è solo per colpa mia, è colpa di Shaitan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala, chiediamo ad Allah azza wa jalla
di ricompensare Yunus per la sua parola e che ci renda fra coloro الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه, coloro che sentono le parole e seguono il meglio di ciò che sentono, il meglio di ciò che viene detto loro. L'unica cosa veramente da aggiungere, perché poi c'è la continuazione con il workshop inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala واتقي ما أبى الله عز وجل إلا أن تكون المساجد له عز وجل. Allah عز وجل dice وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. وأن المساجد لله. Vero, le moschee sono per Allah. Le moschee sono per Allah. فلا تدعوا مع الله أحدا. Il fatto che Allah subhanahu wa ta'ala ti renda fra umar al-masajid, fra coloro che sono ospiti abituali della sua casa, questo è per te un grandissimo onore. Un grandissimo onore. C'è un hadith riportato nelle Sunan del Bukhari, nelle Sunan di Ibn Majah, anche se i sapienti sono discordi sull'autenticità, e l'ha riportato anche in Nawawi fi Riyad al-Salihin. E questo è un indice che il Nawawi lo vede autentico, perché il Nawawi nel Riyad al-Salihin mette o ha deciso di mettere solo ciò che è autentico. Il hadith dice il Rasul sallallahu alaihi wasallam, il hadith autentico dice: إذا رأيتم الرجل يتعاهد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. Se vedete l'uomo che è un continuo visitatore del masjid, uno che viene sempre in masjid, riempie la moschea, fashhadu lahu bil iman, testimoniate che è un uomo di fede. قال الله تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Il vero riempie la moschea di Allah chi crede in Allah nell'ultimo giorno e compie la preghiera e dà la carità. في صحيح مسلم حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه, ولا traccia di عبد الله بن مسعود dice: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هذه الصلوات حيث ينادى بهن. Chi è contento di incontrare Allah Azza wa Jal domani nel giorno del giudizio, musliman, sottomesso a lui, che preservi queste preghiere, حيث ينادى بهن. حيث ظرف مكان, nel luogo in cui viene chiamato a queste preghiere, cioè nei messaggi. E qua c'è un discorso lungo che ha fatto Abdullah ibn Mas'ud e alla fine dice una parola che brucia nel cuore, brucia tanto. Dice: لقد رأيتنا ولا يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. Racconta la loro situazione. Adesso non parliamo di teoria, parliamo di pratica che praticavano i compagni del Rasul sallallahu alaihi wasallam al suo tempo. Dice: لقد رأيتنا ولا يتخلف عنها. Mi sono visto la nostra situazione e nessuno manca a queste preghiere nel masjid se non un ipocrita conosciuto per la sua ipocrisia. Un ipocrita sappiamo che è un munafiq. Guarda quanto fa male questa parola, vedendo la nostra situazione. Allahu musta'an. Allahu musta'an. Quella è la casa di Allah. Stavo per dire ha bisogno di noi, ma non è così. Noi abbiamo bisogno della casa di Allah. Se Allah ha permesso che vengano allevate, Allah le preserva. Ma noi abbiamo bisogno del masjid. La gente dice che ha a cuore i loro figli, ad esempio. Dove sono i tuoi figli quando non li porti a pregare in masjid? Quando c'è un dars non porti tuo figlio. Quando c'è un incontro giovanile non porti tuo figlio. Quando c'è Halaqat Quran non porti tuo figlio. Allora stai ingannando te stesso o allora non hai capito qual è la strada giusta da seguire. Questo è un problema che viviamo. Noi adesso stiamo parlando giovani e moschee. In realtà il discorso è molto più in alto. Da un punto di vista sono genitori